Musica Musica, profumi e sapori Scusa ma scalerai i capelli? Sì, la scalatura sopra è già stata fatta Tutti i giorni alle 22.45 vi aspettano tante nuove storie per la buonanotte con le favole di Yo-Yo Allecchino Caterina Allecchino Caterina, Dania Lucera Tu che sei un nome di cultura Poi invece Allecchinare, un verbo? Lucera, allecchinare? No, c'è pure allecchinamento Allecchinamento Lui lotta, si addestra e combatte le avversità Per dare vita alle leggende della miticità Certo, non la vuoi dedudere? A questi livelli Sì, sarà giusto E praticamente Inizialmente ho detto La vittoria è nelle tue mani Con le invincibili spade laser componibili Che la forza sia con te Diogo da, di acquittare le bisno Rappare le bisno Questa è la visione Questa è la visione